Il rosa non è solo un colore, è un sapore, quello del tollo rio mare, che nasce dal blu dei mari incontaminati, dal giallo dei tonni di qualità e dal verde del miglior olio di oliva, in tranci e anche in filetti. Tonno rio mare, così tenero che si taglia con un grissino.